This is your captain speaking. Be sure to click our subscribe button, comment below, and like the video. Enjoy. Number 1. As you can see, the Victory team are extremely happy. Lee Johnston's done them a good job. What a great day for Victory. Number 2. Sembra di essere nel futuro. Una coppia mozzafiato appena apri il gas. Non gli manca niente all'elettrico. Le prestazioni sono di assoluto livello. Paolo Vazzetto, sono un assicuratore. Tu puoi cambiare le varie mappature, dalla Eco alla Urban, alla Rain e alla Sport. Puoi scegliere di attivare o non attivare l'ABS. È una moto da pista, ma quando arrivi in città, quando ti trovi nello stop and go del traffico, puoi dosare l'acceleratore, diventa docile appena glielo richiedi. Ha una coppia più dosata e la posizione in cui ci si siede è molto più rilassante. La EVA aggiunge una guidabilità, secondo me, senza pari. Non c'è la frizione da staccare, non devi preoccuparti delle marce da cambiare e la coppia è costante a qualunque numero di giri. Queste cose su un motore a scoppio non sono tecnicamente possibili. Number 3.
Number 4.